D'amore, di gelosia, di spartanza, di sdegno. E in faccia alla tricità io non mi confondo perché tutte le cose che faccio le faccio con pegno. E venisse avanti qua, ove, tutto lo mondo. Che io l'amore di Calabria lo mantengo. Senza essere chiamati, voi siete venuti a voi signori siete e poi trovati. Capi veni che offremo un attimo tutto. All'altri parti vado, ho intrattenuto, ma cadde un manne tanti, poi belli anni. Ai quant'allo mondo sì, ai quant'allo mondo sì, poi spannano panni. Ma che Dio vi manne tanto, coi miglie grano, a quando ne faccio senza, poi è corigliano. Signori, benvenuti, così come cantava questa strina, era d'obbligo per me aprire questo mio intervento qua in questa cornice meravigliosa, in questo giardino degli aranci, con un saluto, un canto di buon augurio. Questa era una strina, sicuramente molti di voi l'avranno riconosciuta, è un canto appunto propiziatorio di saluto di buon augurio che io voglio dedicare a tutti voi, così come si fa un po' dalle nostre parti, nei nostri paesi, dove si va a cantare queste strofe nelle case degli amici, nelle case di persone care, dei parenti. E quando si va a fare questa cosa, guardate signori, si è soliti fare degli incontri particolari, no? Gli strinari quando vanno a cantare a voi signori tanti belli anni, quanto all'umunno si spannano panni, e non credo che ci sia bisogno di traduzione, c'è bisogno? No. Sicuro? C'è qualcuno che non è calabrese? Sì? Vabbè, sarebbe questo, signora. A voi si... Ah, ok, perfetto, meglio così. E allora, dicevamo che quando si va ancora in qualche paese a cantare la strina nelle persone del vicinato, delle persone care, dei parenti, si fanno degli incontri, dicevo, particolari. Insomma, in buona sostanza si incontra questo nettare qua. Perché poi c'è, come dire, il rituale del brindisi, della formulazione di auguri. E allora io, siccome l'incontro con questo nettare straordinario l'ho fatto anche qua, siccome mi sento a casa di amici, di persone per bene, di persone care, allora, dopo la strina, voglio dedicarvi un brindisi. E lo faccio con le parole di un poeta dialettale calabrese, che è di Marzi, vicino Rogliano, che dice e decanta le bellezze di questo elisir disavuto. Che dice così. Succo de petrisco prelibato, chi desavuto nostro si l'onore, o solo toni dopo consacrato, te divien di sangue veo signore. Unica medicina d'un malato che si la può pigliare ad ogni ora, quando si viece e quando si è muscato, fa zari morti della sepoltura. E che ne mi parre male di Dio, vien gecato perché è segno che non conosce lo sapore. Chi ne sapeva a Tia, succo de vritto, lo via santo, ricco e benedetto. Salute.